Sposami Inconsapevoli universi danzano Plagiati da galassie di abitudini Tra l'orbite di corpi e flussi avanzano Brillando di passioni o solitudini Nemmeno il più potente tra i oracoli Di leggere capace il senso estetico Del mistico succeder di miracoli Creante l'impossibile magnetico Oscura, la materia si modifica Da vortice inquietante in forza ludica E ciò che distruggeva adesso edifica Impianto accusatorio che non giudica Ho visto l'energia gridare Dosami Persino il Padre Eterno vuole Sposami